Salve a tutti, bentrovati in una nuova puntata della Settimana di Qui Sicilia, lo spazio gestito dall'Osservatorio Politico Alba Siciliana, da chi vi parla e dal nostro amico Salvatore Ginaprelli. Buonasera. Dalla scorsa puntata avete un po' chiaro l'approccio e il contenuto di questo programma che vuole commentare insieme e fare qualche approfondimento su alcune delle più importanti notizie e fatti che sono avvenuti durante la settimana. Come di consueto partiamo dalla nostra zona più vicina e prossima, in particolare il rinnovo di molti sindaci di città in Sicilia e nel resto dell'Italia, in particolare la situazione che a Palermo finalmente ha visto la chiusura delle liste e quindi da quel punto di vista è abbastanza netto e definito il quadro che gli elettori si troveranno per la scelta del candidato sindaco e del consiglio comunale. Abbiamo 6 candidati che insomma sono un numero sostanzialmente piccolo, ma del resto il sistema elettorale maggioritario già sappiamo che rende, a nostro modo di vedere, alcuni di questi candidati delle figure sostanzialmente senza alcuna possibilità. E questa è la prima previsione che possiamo azzardare in questa fase, perché andiamo proprio dal candidato più improbabile dal nostro punto di vista. Il candidato più improbabile è una donna, si chiama Barbera, ed è espressione di una lista civica a suo nome e di Potere al Popolo, che è questo movimento erede un po' della sinistra storica, insomma da Rifondazione, poi Sinistra Ecologia e Libertà, come si chiamava, o altri insomma scampoli di tutto ciò che era venuto fuori a suo tempo quando, insomma, dalla diaspora del Partito Comunista in un certo senso. E questo Potere al Popolo in realtà non è la prima volta che è presente negli appuntamenti elettorali. Francamente fino ad oggi non ha dato risultati apprezzabili e significativi, quindi possiamo dire che probabilmente anche in questo caso, poi io non conosco questa Barbera, questa candidata, e quindi dovrà fare i miracoli in meno di un mese, no? Per farsi conoscere. Al secondo posto dei peggio classificati potremmo mettere Ferrandelli, o forse il candidato misto dei sicilianisti, partito Italexit di Paragone, Ciro Lomonte. Nelle scorse amministrative aveva partecipato, insomma, il risultato era stato abbastanza modesto. Ferrandelli è una figura dei nuovi rampanti in un certo senso, un po' come è stato anche Faraone nel contesto palermitano, però si è un po' perso per strada in questo contesto fuori dal PD, ma che guarda sempre alla politica nazionale. È appoggiato dalla lista di Calenda e francamente, così come l'altro di cui abbiamo parlato la volta scorsa, se ti ricordi Salvatore, il buon Matteo Renzi, che si è ritrovato senza un candidato a Palermo perché la Galla non era più frequentabile, il Miceli monopolio insomma un po' del Partito Democratico, e quindi queste figure nuove in qualche modo non trovano più uno spazio possibile, anche perché non hanno lavorato granché forse a livello del territorio. E ne abbiamo già eliminati 3. Restano la Francesca Donato e i 2 di centrodestra e di centrosinistra.
Ora, qui, come abbiamo potuto sentire, già c'è una forte spinta di critica alla questione della vicinanza del candidato La Galla a figure come l'ex detenuto Cuffaro, di cui abbiamo parlato la volta scorsa, ma anche Marcello Dell'Utri, che in qualche modo lo sponsorizza. E chiaramente si tratta di pagine non particolarmente felici per il contesto della Sicilia e non solo, e quindi può essere un fattore che lo condiziona. Il candidato del centrosinistra, Franco Miceli, sconta il fatto di non essere molto conosciuto e poi soprattutto l'eredità del sindaco Orlando, che insomma lui cerca di far finta che non sia nello stesso lato in qualche modo, però è così, e quindi parla di un progetto nuovo, parla di nuove possibilità e via di seguito, e non spiega perché non è stato fatto prima qualcosa di ciò che lui dice. Quanto a Francesca Donato, invece, io mi limito a leggere un comunicato che lei ha emesso, e così con questo poi vedremo la campagna elettorale come si svilupperà, ora che sappiamo chi sono i candidati effettivi. Tra l'altro la candidata Donato ha, come oggi si utilizza, insomma, i propri social, il canale Telegram, eccetera, e inevitabilmente deve un po' dividersi tra il ruolo di candidata a sindaco e la presenza nelle tematiche anche nel Parlamento europeo, che chiaramente è tutt'altra questione, e quindi alterna un po' questi due argomenti. Comunque, per quanto riguarda il contesto della sfida per le amministrative, il breve comunicato che ha emesso è il seguente: La Galla ostaggio dei partiti. Dalle designazioni degli assessori mi sembra ormai evidente quello che sapevamo tutti, e cioè che il candidato sindaco Roberto La Galla sia totalmente ostaggio dei partiti. Lo afferma Francesca Donato, europarlamentare e candidata sindaco di Palermo. Nessun giudizio personale sugli assessori designati dal candidato di Renzi, Salvini e Meloni, aggiunge, ma è evidente che non siano stati indicati per le competenze e il contributo che possono dare al governo della città, ma solamente seguendo alla lettera il vecchio manuale Cencelli. Palermo non si può permettere sindaci ostaggi dei partiti, come è avvenuto nella Prima Repubblica. Chiaro che bisognerebbe anche vedere che assessori designati propone lei, ovviamente, prima di, esaminare più di tanto se siano o meno determinati dai partiti quelli di un altro candidato. Ma qualora fosse così, in effetti non è un buon segno in un certo senso, e poi un sindaco è vero che può sostituire gli assessori, però intanto questi accordi deve averli fatti, insomma, per garantirsi un appoggio da parte delle forze politiche. Come vedi questa dipendenza o indipendenza del candidato? Questi candidati sindaci sono molto legati ai partiti nazionali e quindi sono costretti a seguire le indicazioni che vengono dall'alto, anche per quanto riguarda eventuali assessori. La Donato dice che questi assessori non sono presi per le reali esigenze della città, ma è chiaro, un sistema che si deve autotutelare e autoriproporre cerca più che persone specializzate, diciamo, in determinati settori, cerca persone che invece possono portare voti, cioè che abbiano un bacino di voti. Poi è ovvio che se si possono incontrare le due cose, per il partito ben venga, ammesso che poi realmente si facciano politiche amministrative per il territorio. Penso che non ci sia una grossa novità su questo. Sempre ritorna la frase di quel politico siciliano che dice che appunto le decisioni in Sicilia non vengono prese in Sicilia. Fin dall'inizio, quando si parlava un po' di questi candidati, io avevo ipotizzato che ci potesse essere una compatibilità e anche la possibilità effettivamente di unire le forze, in un certo senso, tra la candidata Donato e
i sicilianisti e anche eventualmente questa componente di paragone, visto che si era già verificata la compatibilità con i sicilianisti stessi. Però appunto fino adesso questi due candidati con Ciro Lo Monte saranno a competere e quindi a sottrarsi voti a vicenda. Perché dico che secondo me era possibile e sarebbe ancora una buona idea? Prima di tutto perché potrebbe sommare in maniera compatibile i consensi ad arrivare a una qualche rappresentanza degna di questo nome, ma soprattutto perché a chi non vede di buon occhio questa possibilità, a me è stato detto che in realtà il tentativo era stato fatto da parte di Siciliani Liberi, di Ciro Lo Monte, eccetera, però forse anche in base alle condizioni poste, dall'altra parte appunto la Donato non aveva acconsentito in quelle forme. Ma io dico che questo per certi versi è risolutivo, perché se il problema non è quello di un personalismo e di una necessità di esserci in prima persona perché altrimenti non va bene, ma è nello spirito di servizio offrire le alternative e le possibilità all'elettorato, allora, visto che il tentativo di avvicinarsi era stato fatto e quindi non c'era una preclusione a priori, perché non pensare semplicemente a fare un passo indietro da parte di Lo Monte in particolare, dicendo: signori, vista la situazione, mi pongo dal punto di vista dell'elettore di Palermo, non ha senso farci questa guerra tra noi che bene o male abbiamo caratteristiche tali che potevano consentire un'alleanza. Io dico semplicemente, per la figura nuova, perché è un candidato donna, perché io già sono stato candidato la volta scorsa, per tanti motivi, facciamo una scelta. L'alternativa alle dominanze partitiche di cui dicevi tu e di cui anche la Donato si è fatta testimone in qualche modo è questa figura fuori dagli schemi. Una va bene, due sono troppe, si converga tutti su quel nome. Poi qual è il problema? Che non ti hanno messo il personaggio tuo dentro la lista? E allora già è un ragionamento diverso, no? È un po' la fotocopia di quel ragionamento per cui i partiti ti danno lo sostegno ma vogliono i loro assessori messi lì o i consiglieri. E allora il metodo diventa sempre quello. Io personalmente appunto sono ancora dell'idea che ci sia questa possibilità. Non è che presentare la lista obbliga per forza poi fino all'ultimo, insomma, ad esserci. Altrimenti ognuna delle due parti, diciamo, porterà a casa qualcosa che però in fondo non servirà a nulla. Insomma, cioè, alla fine lasceranno il campo ai due, che poi non so se effettivamente qualcuno arriverà al ballottaggio, questo lo vedremo, perché poi se ci fosse nell'ipotesi, una bella ipotesi, un ballottaggio tra uno dei due candidati di centrodestra e di centrosinistra e questa candidata che diventa appunto portatrice di un progetto più corale, quantomeno sarebbe un ballottaggio interessante. Poi vabbè, magari non andrebbe, però sarebbe un dignitoso secondo posto. Certo, arrivare ad un ballottaggio che è fantapolitica comunque, perché il ballottaggio se ci sarà fra i due candidati portati dalle forze nazionali, tra la Donato e una delle altre forze, e allora sarebbe almeno logico che almeno Paragone, Siciliani Liberi e Partito del Popolo della Famiglia facessero a quel punto convergere i loro voti verso la Donato, se va al ballottaggio, per avere un'area di novità. Viceversa, anche lì, fantapolitica, se fosse Lo Monte, candidato di Italexit, Siciliani Liberi e Popolo della Famiglia, ad andare al ballottaggio, ma cose molto remota, e allora sarebbe la Donato, viceversa, potrebbe deviare i voti su quel candidato, anche perché a quel punto sia nell'uno che nell'altro caso sarebbe una novità, un qualcosa di nuovo. Passiamo invece a uno degli aspetti che insomma effettivamente
da una problematica all'altra. Ora sarebbe ancora troppo fresco, non sappiamo granché di questo nuovo campanello d'allarme che è stato appena tirato fuori su la nuova pandemia, no? È quella del vaiolo scimmiesco che starebbe impazzando in giro per il mondo, e quindi in questo caso bisogna un po' ricominciare tutto da capo, perché le aziende produttrici del vaccino per il Covid non garantiscono che possa funzionare anche per il vaiolo. Dicono provate, vedete un po', però pare che siano due cose un pochino diverse. E quindi bisogna rifare tutto da capo, insomma, e capire anche se effettivamente sia un qualcosa che ha un fondamento oppure sia un modo come un altro per agitare i sonni tranquilli dei cittadini e farli spaventare per qualcosa di diverso dal solito, visto che l'ultima preoccupazione appunto stava un pochino diminuendo. A questo proposito voglio soltanto mostrare una copertina, eccoci qua. Questa è la copertina di Panorama di questa settimana, che ha scelto insomma di sdoganare una questione che qualcuno dice che la differenza tra i complottisti e i non complottisti si misura soltanto in ordine di tempo, ossia i secondi arrivano a dire le stesse cose dei primi semplicemente con un certo ritardo. E adesso appunto l'argomento effetti collaterali è stato finalmente sdoganato, perché forse era troppo difficile tenerlo ancora tra i temi da terrapiattisti, e in particolare invitiamo chi ci segue a ascoltare un approfondimento che è stato realizzato dal canale Visione TV, che ha intervistato l'avvocato Oddo, che insieme ad altri colleghi ha portato alla Procura di Roma le richieste che sono state fatte riguardo a tutta la documentazione che le case farmaceutiche hanno dovuto fornire agli enti di supervisione, AIFA, ente italiano, e EMA, ente europeo, per consentire la messa in distribuzione dei loro vaccini, documentazione che viene invece rifiutata all'esame delle autorità legali, perché prima si è detto che era un segreto militare, poi si è detto che è un segreto industriale e quindi sono proprietà privata delle case produttrici, e insomma, in buona sostanza, non si è avuto altra possibilità che rivolgersi alla magistratura per questa opacità sospetta, quantomeno, da parte delle autorità politiche, che in teoria dovrebbero dare conto, insomma, di come prendono le decisioni, del perché accettano o meno che un farmaco. Addirittura hanno detto l'autorità europea non ha rilevato l'interesse pubblico dell'argomento. È o no un interesse pubblico se i destinatari di ciò che tra l'altro è stato anche imposto, e ancora si parla di multe agli inadempienti, sia o meno efficace e anche sicuro negli effetti sulla salute delle persone? È di interesse pubblico oppure no? Ma è palesemente che è interesse pubblico, anche perché se tu rendi obbligatorio un provvedimento, c'è la somministrazione alla popolazione, è chiaro che è interesse pubblico. Mi hai costretto a fare i vaccini sotto l'onda dell'esigenza pandemica, eccetera. Ma a questo punto ho il diritto di sapere se ci sono stati e se ci sono controindicazioni, e il segreto militare non stava né in cielo né in terra, a mio parere, e il segreto industriale può sussistere fino a un certo punto, perché non stai parlando di un jet con tecnologia avanzata, stai parlando di un prodotto farmaceutico che ha a che fare con poi la salute e comunque con organismi viventi dell'uomo. Quindi per questo qua, secondo me, non sussiste il segreto, anzi, in democrazia e forse anche dal punto di vista morale è giusto che si sappiano le cose. Nel seguire l'evoluzione di questi strumenti che appunto hanno voluto verificare
la legittimità e il rispetto dei dettami costituzionali, e, insomma, di quello che è a livello giuridico tutto il percorso governativo degli ultimi 2 anni e via di seguito. Semplicemente rilevo una questione di metodo, e cioè che il luogo, la sede, il livello a cui portare le contestazioni e quindi adoperarsi eventualmente con un minimo di speranza di efficacia per determinare responsabilità, per contrastare effetti di provvedimenti che non si condividono, eccetera. Addirittura ci stiamo chiedendo oggi se fosse o meno il livello nazionale italiano, perché come raccontava l'avvocato Oddo, l'AIFA, l'Agenzia Italiana per il Farmaco, ha subito alzato le mani dicendo: non chiedete a noi siamo l'ultima ruota del carro, è tutto delegato all'organo europeo. Al che giustamente l'avvocato si chiedeva: allora voi perché non vi sciolgono, visto che siete una fotocopia inutile? Sempre lì siamo, vedi, la sovranità economica, monetaria, sanitaria, nel momento in cui è ceduta ad altri organismi sovranazionali, rende superflui gli organismi nazionali. Quindi anche lì, a parte i posti di lavoro, insomma, non si sa bene quest'AIFA a cosa serve. Però dicevo, questo ha portato a chiedersi se avesse senso prendersela come obiettivi con il ministro Speranza, con Draghi, con il CTS, il famoso comitato tecnico sanitario, insomma, con tutto ciò che riguardava le decisioni portate all'Italia, mentre invece a quanto pare è stato deciso tutto altrove. Ma a maggior ragione, io dico, ancor più perde di significato l'aver insistito sul livello regionale, come qualcuno ha voluto fare in questi 2 anni. Non ho mai considerato questa una strada percorribile, perché partiva da un'ipotesi, non da una constatazione di fatto, cioè l'ipotesi che il famoso statuto della regione siciliana attribuisse competenze che poi venivano effettivamente esercitate anche in questo campo e quindi determinasse un effettivo ruolo nei confronti degli interlocutori come il presidente della regione e via di seguito. Peccato che era l'ipotesi di partenza, un'ipotesi di scuola più che di fatto, per cui in realtà poi vedi che quando qualcosa di significativo avviene nel dibattito nazionale avviene perché qualcuno è già andato, già gli hanno fatto perdere parecchio tempo, sì, però ha perso molto meno tempo di chi era partito addirittura possibilmente andando a bussare al proprio sindaco dicendo: sindaco, perché hai messo il cartello davanti all'ufficio comunale che dice che non si può entrare senza il Green Pass? Chi ti ha autorizzato a fare questa cosa? E allora si partiva dall'ultima ruota del carro e si perdevano settimane a farsi dire: no, me l'ha detto il responsabile provinciale, quello provinciale rimandava a quell'altro, ma poi alla fine era tutto un passaggio di consegne che ti portava poi allo stesso luogo, insomma, e cioè a queste entità che appunto sono anche poco trasparenti perché sono più interessate a tutelare i rapporti aziendali con i fabbricanti di vaccini piuttosto che con la cittadinanza europea. Quindi semplicemente per dire che forse si sarebbe ottenuto qualcosa in più, può darsi, ma quantomeno si sarebbe aiutato un processo nazionale di mobilitazione invece che impastoiarsi in un localismo che in fondo nasce e muore lì, nello stesso contesto di partenza. Le funzioni devolute alla Sicilia dallo statuto, eccetera. Qualcuno scrisse il libro Buttanissima Sicilia, ma in realtà sarebbe da dire Buttanissimo Statuto. Ci siamo resi conto che lo statuto sì è stato dato nel 1946, però allo stesso tempo dopo qualche 20 giorni così che nasceva la Repubblica c'era l'accordo sotto banco che bisognava farlo saltare e di fatto è saltato nel tempo, però è saltato. Quindi tutti questi che si dicono autonomisti eccetera dovrebbero ridiscutere di nuovo lo statuto. Se è vero che è stato un patto, cioè un armistizio per una guerra civile fra indipendentisti e lo Stato, e si è rivenuto a questo accordo, si rinunciava all'indipendenza e comunque quest'ampia autonomia, questo statuto,
e da una parte non viene rispettato, è chiaro che l'accordo non esiste più, e quindi adesso tutte queste persone sono a un bivio: o ritrattare tutto o riprendere la lotta armata. Però questa qua è ovviamente una scelta insalubre. Arriviamo alla terza parte della nostra trasmissione che, come sapete, è dedicata alle questioni internazionali, e direi che cosa di meglio, vista anche la stagione, ormai comincia a far caldo, insomma ci vuole qualcosa per ristorarsi. Questa bella lattina, con veramente un tempismo straordinario, visto che bisogna mettere in produzione, eccetera, eccetera, è la nuova birretta finlandese, che ha questo simpatico e ottimista guerriero che ricorda un po' quelli delle crociate, con uno stemma noto e anche poi scritto sotto, perché noi la chiamiamo NATO, ma altri la chiamano OTAN, perché in inglese suona così, che sarebbe appunto questa aggregazione di guerrieri che attualmente in qualche modo si confronta con il nuovo nemico, insomma il nuovo turco o feroce Saladino, che sarebbe la Russia. Il prodotto appunto viene smerciato in Finlandia, forse per far calare meglio questo passaggio che non è di piccolo significato per quella nazione, che ha vissuto insomma gran parte della sua storia in una neutralità piuttosto buona, insomma, e tranquilla, e che adesso invece deve abbandonarla. Pensi che anche il fatto che si tratti di una bevanda alcolica possa aiutare, che magari nei fumi dell'alcol il finlandese medio non si faccia troppe domande se gli conviene o no? È un prodotto commerciale, cioè la decisione di entrare nella NATO viene vista come tutto, come una grande pubblicità, e quindi questo qua serve anche allo scopo, cioè anche se passa semplicemente così visiva, magari non ci rifletti in quel modo, però l'immagine, la cosa. Tu dicevi che questa costretti, no, non c'è stata una costrizione, è una decisione che stanno prendendo loro liberamente di voler aderire all'Alleanza Atlantica. Io personalmente penso che dopo 70 anni, quanti sono, di neutralità, nessuno li ha minacciati, eccetera, secondo me è inopportuno, anche perché la Finlandia i rapporti commerciali con l'Occidente ce l'ha, ha esercitazioni, ne ha fatti. Cosa cambierebbe? Cambierebbe solo che una volta che entra nella NATO di permettere alle forze NATO, cioè deve mettere a disposizione delle basi, dei centri dove piazzare i missili, eccetera. Secondo me è poco igienico, poi ognuno se ne assume le proprie. Credo che piuttosto che bevande alcoliche per preparare il cittadino europeo a fare le scelte giuste, ci vorrebbe magari una maggiore attività di informazione e formazione riguardante i temi della geopolitica, perché oggi come oggi questo è un fattore significativo. Si stanno ridiscutendo questioni che per molto tempo erano rimaste congelate in qualche modo, e quindi bisogna attrezzarsi per non delegare in toto qualunque scelta. Appunto tu dicevi lo hanno scelto, non so se hanno fatto un referendum, diciamo, forse l'hanno scelto loro come scegliamo noi di mandare le armi in Ucraina. Sicuramente è una scelta politica, cioè di chi sta governando in questo momento sia in Finlandia che in Svezia. Ma mentre la Svezia non ha confini diretti con la Russia e porrebbe meno problemi, il discorso sono i 1500 rotti, la lunghezza del confine tra Finlandia e Russia, e tra l'altro tra il confine della Finlandia e San Pietroburgo c'è una manciata di chilometri. Cambia moltissimo più che altro la condizione della Russia in questo senso, perché gli apre un altro fronte problematico, insomma anche piuttosto lungo. Prima di scendere un po' nel dettaglio appunto di questi aspetti, veniva da pensare che noi come spettatori, insomma osservatori
della vicenda in corso. Notizia di questa settimana è stata la resa o la evacuazione, con termine un po' ambiguo, dai sotterranei delle acciaierie della resistenza di parte delle forze ucraine, insomma, quindi una vittoria in qualche modo dei russi su questo piano, però mai c'è stata così tanta abbondanza di documenti multimediali nella storia dell'informazione, ma altrettanta diffidenza non solo c'è, ma è, direi, importante averla verso questi materiali, e il che però in parte ne neutralizza il significato, perché se qualsiasi cosa io possa vedere trasmesso in un telegiornale che dalla voce fuori campo viene definito i rossi stanno sparando ai bianchi e io vedo qualcuno che spara a qualcun altro, ho tre alternative. Uno, attribuisco a ciò che sto vedendo il significato che la voce fuori campo gli dà. Penso che sia l'esatto contrario, come tra l'altro in qualche caso è pure successo, quindi in realtà sono i bianchi che stanno sparando ai rossi. Oppure, terza ipotesi, non guardo proprio nulla e dico possibilmente è un set di Cinecittà o di Hollywood e quindi va bene per andare al cinema, ma non lo considero una fonte utile per farmi un'idea sull'argomento. E quindi è un meccanismo che gira a vuoto per tutti coloro che si sono un po' allontanati dalla fiducia verso il mezzo televisivo, il mezzo giornalistico. Tra l'altro, se ti ricordi, Salvatore, questo problema si è già manifestato in due occasioni. Una più recente, se ricordi, quando ha avuto un ruolo di primo piano a metà degli anni 2010, così la famigerata ISIS, questa forza terroristica collocata in una zona vicino tra la Siria, l'Iraq, eccetera, con dei materiali audiovisivi anche lì che sembravano un po' troppo fatti bene. Forse, ecco, il regista aveva peccato di vanità e quindi aveva svelato, diciamo, l'inverosimile di questa cura così cinematografica, e se ne è parlato, no? Ma torniamo ancora più indietro, perché io non lo sapevo sinceramente, ormai sono passati più di 20 anni dalla triste data dell'11 settembre del 2001. Sappiamo che da allora si sono andate consolidando diverse teorie, addirittura diverse nei mandanti, nelle modalità di esecuzione di ciò che è avvenuto, ma addirittura anche su ciò che è avvenuto, perché si potrebbe veramente rimanere sorpresi, ma esistono tra le tante teorie complottiste anche la no plane theory, e cioè l'idea che in realtà non ci fossero aerei diretti contro le famose due torri, al che uno dice: scusa, allora quello che abbiamo visto erano ologrammi, fotomontaggi, ologrammi e cose del genere. Ora, è un esempio estremo per tanti motivi, però se si arriva anche a concepire una possibilità per la quale un fattore che avviene nel mezzo di una delle più grandi città del mondo, con migliaia di testimoni, in realtà non sia mai avvenuto, vedi che il processo di erosione del rapporto di fiducia tra messaggio o mittente e ricevente già si è indebolito non da oggi. Nella tua ricostruzione di utente dell'informazione, com'è stato questo processo? È stato tutto in una volta, solo ora, per la manipolazione della guerra in Ucraina, o in realtà questo è l'ultimo capitolo di una storia più lunga? Non mi sento di andare molto indietro, come tu parlavi dell'11 settembre, lì in effetti c'è un alone di lasciamolo nel mistero, e questo cambio di passo dell'informazione manipolata per far passare un determinato messaggio, ad esempio i buoni che esportano la democrazia o i cattivi che bombardano gli ospedali. Questo è da un po' di tempo che esiste.
Possibilmente esiste da parecchio, da molto più tempo, perché magari adesso con le tecniche informatiche ci si riesce magari meglio a fare delle sovrapposizioni di immagini, però per esempio quando si vedono quei filmati della seconda guerra mondiale, nello sbarco per esempio in Sicilia, questi mezzi e questi soldati che sbarcano nella spiaggia così tranquilli, è chiaro che queste sono state delle riprese postume allo sbarco, perché vorrei vedere chi in quel momento avrebbe avuto il coraggio di mettersi con la cinepresa e i soldati che sbarcano come se stessero andando a passeggiare. È palese, è una forma di pubblicità, magari poi trasmessa nelle sale cinematografiche degli alleati, per enfatizzare e portare appunto notizie che tenessero il morale alzato. Più recentemente, vedi, io posso dire che già in Siria, quando si accusava Assad di usare armi chimiche, nelle immagini dell'ospedale che magari c'erano ricoverati quelli colpiti da queste armi, già si vedeva palesemente, chi ne capisce un pochino, capisce palesemente che non poteva essere un aggressivo chimico di cui parlavano. Se sei stato colpito con un aggressivo chimico, non lo porti in ospedale, perché già lui stesso diventa, oltre a essere colpito, avvelenato da quelle sostanze, tu stesso diventi un, diciamo, mezzo di propagazione dell'aggressivo. Quindi non lo puoi portare in ospedale, lo porterai magari in un centro di fortuna messo lì in piedi dall'oggi a domani, e poi io che ti vengo a curare, la maschera la devo avere, non ti passo la pezzuola con le mani scoperte. E già questo fa pensare a un regista dilettante allo sbaraglio, ecco. Però nel senso della massa dà l'immagine che effettivamente quello è stato preso, è stato colpito dal gas nervino, penso io, da qualche altro aggressivo chimico. C'è un solo caso dove, una volta trasportato fuori, quando non è un aggressivo persistente, cioè quindi non so se è un soffocante o un tossico del sangue, cioè, visto che sono molto volatili, può intervenire in qualche modo poi dopo fuori dall'area, ma sempre lo devi spogliare prima. Giustamente entri nel merito anche grazie a esperienze professionali e competenze specifiche, ma queste nessuno di noi può averle su tutto e in ogni campo, e soprattutto se si rende necessario che per ogni cosa, si sta parlando per esempio purtroppo di un crollo di un ponte o di un viadotto, allora ci vuole lo spettatore ingegnere che capisca se gli stanno dicendo baggianate o no sulla resistenza di ponti, funi eccetera. Si parla di un'inondazione, allora ci vuole l'esperto, cioè vuol dire che c'è un problema a monte. E viene da pensare, noi eravamo abituati in un'epoca in cui siamo venuti dall'analfabetismo di massa nella società rurale, vedere un signore che la mattina sotto al braccio si porta 1, 2 o 3 quotidiani faceva ben pensare, diceva visto persona che si informa. Oggi vedi uno che va in giro anche con un solo giornale in mano, provi quasi pena per lui, perché chissà di quali stupidaggini si andrà ad imbottire, che poi è capace pure di venirmi a ripetere se ci conosciamo, ci incontriamo, il giornale dice che, e tu dici per carità, lascia perdere, beata ignoranza, insomma. E questo rompe un rapporto epocale che ha nutrito, se vogliamo, la nostra civilizzazione di borghesi in qualche modo, che non si facevano tutte queste domande su ciò che i titoli o gli articoli riportavano. Se lo dice il giornale, più o meno, tranne palesi opinioni, cioè tesi politiche, e quindi dette da un segretario o da un altro, allora ci sta la divergenza, ma la divergenza sui fatti distrugge la credibilità di chi te li sta riportando, sostanzialmente, no? E quindi ci riporta, se vogliamo, anche a un'era pre-informativa in qualche modo,
Cioè, torniamo ad essere come quelli che i giornali non ce li avevano proprio, perché se non sai cosa fartene è come se non ce li avessi, in fondo. Devi costruire tra il passaparola o il confronto, la ricerca anche magari di fonti non allineate, cioè o lo fai come lavoro e allora ci puoi dedicare anche parecchie ore al giorno, oppure chiudi un po' i canali, diciamo così, fai un passo indietro e dici so meno della guerra in corso rispetto a quello che potrei sapere sulle campagne di Annibale che ha passato le Alpi con gli elefanti. Mi fido di più dei resoconti della famosa invasione d'Italia dei cartaginesi rispetto a fatti di oggi. Questo chiaramente è un grosso limite. Ma a questo proposito, tra l'altro, ecco, spesso ci capita, Salvatore, di utilizzare esempi storici, no? E c'è chi di storia si occupa per professione e purtroppo in questo periodo se la sta passando anche male in un certo senso, perché viene chiamato a trasformare lo studio in campagna di propaganda e siccome si rifiuta di farlo automaticamente viene ghettizzato o demonizzato. È stato anche il caso per esempio del professor Barbero, Alessandro Barbero, che ha espresso una ovvietà, cioè il fatto che se per quanto riguarda la seconda guerra mondiale noi siamo ancora oggi dell'idea che la vittoria alleata sia stata un esito auspicabile del conflitto, ciò non significa che ogni bombardamento effettuato su luoghi anche non militari da parte delle forze alleate sia automaticamente un fatto positivo. Cosa dovremmo dire? Mi pare che sia indubbio ciò. E invece gli ha fruttato accuse di essersi sbagliato per la seconda volta dopo che aveva sbagliato pronunciandosi sulle questioni precedenti della pandemia, il Green Pass e via di seguito, e quindi coloro che l'avevano criticato nella volta precedente hanno detto visto, ancora cadi su questi errori, che se ci pensi bene significa abolire e abbattere la storiografia in quanto tale, perché se noi mettiamo insieme degli eventi della seconda guerra mondiale e pensiamo, tanto per dirne una, alla distruzione dell'abbazia di Montecassino, in provincia di Frosinone, che era una struttura religiosa. Non si erano nascosti là dentro terroristi, artiglieri, contraeri, eccetera. Perché viene bombardata? Non è dato sapere, però di fatto si trattava di un luogo molto antico, era un'abbazia medievale con tanti tesori, insomma, di cultura. Per fortuna viene evacuata prima, quindi almeno credo che non siano morti monaci di quell'abbazia. Dobbiamo dire per forza che è stata una cosa buona? Perché se no automaticamente diventiamo nostalgici, revisionisti e via di seguito? Che senso ha questo discorso? Non ci porta da nessuna parte. Però chi ha qualcosa da perdere sappia che è meglio che non esprime nessun parere nel proprio campo e quindi impoverisce anche l'opinione pubblica di qualcosa che potrebbe venire da una persona preparata, perché rischia il massacro e l'agonia come è successo al suo collega, perché in realtà queste cose servono sempre a dare un messaggio agli altri, non è solo quello che viene preso di mira nel momento, quello è uno. Tutto il corpo accademico del nostro paese sappia che qualunque cosa dirà alla luce della scienza, della sua dottrina, diciamo, verrà valutato con estrema severità, perché potrebbe essere inteso, interpretato, traslato come un'intelligenza col nemico. Ora, su questo noi non è la prima volta che ne parliamo, però pensi che alla lunga ciò avrà degli effetti significativi in qualche modo, e non ti chiedo come si potrebbe evitare ciò, perché non credo che sia possibile, però qual è il tuo punto di vista? Ma se continua così, che viene fatto ostracismo per chi ha un pensiero diverso di quello che è
l'indottrinamento voluto, avremo realizzato quello che profeticamente Orwell scriveva nel libro 1984. Avremo una massa di gente che bovinamente accetta quello che uno schermo o qualcuno o dice nello schermo o che scrive. E per questo tante volte io critico l'aver distrutto questo sistema che ha distrutto la scuola, che sta sfornando più operai che salda schede stampate, c'è microchip, eccetera, transistor, che non pensatori. È giusto che ci sia una professionalità dal punto di vista tecnica, però si dovrebbe curare molto l'aspetto umanistico e della capacità riflessiva e di porsi delle domande e quindi farsi dei concetti e delle opinioni personali. Se non si ritorna a questo, allora saremo sempre succubi di chi e di che cosa ci vogliono far credere. In chiusura io volevo lasciare traccia di alcune piccole questioni che per ora sono soltanto delle possibilità, ma vedremo se appunto si realizzeranno o meno. A proposito della guerra in Ucraina, è stato ipotizzato che in effetti, siccome non si parla più dell'ingresso dell'Ucraina nella NATO, ma di altri paesi, in qualche modo questo fatto non sia un arretramento vero e proprio o comunque una sconfitta o uno stallo, insomma, una battuta d'arresto dei progetti che riguardano l'espansione della NATO, comunque l'influenza statunitense in Europa sostanzialmente, ma per certi versi potrebbe un paese come quello fuori dalla NATO fare ancora più comodo, in un certo senso, agli Stati Uniti, perché in fondo vengono anche meno quelle regole che comunque, bene o male, sulla carta ci sono, che definiscono le caratteristiche e anche i limiti di una alleanza militare. Laddove invece, come abbiamo visto, ci siamo resi conto, forse questo è l'elemento storico di novità nella storia della NATO, che non serve far parte della NATO per essere trattati come se se ne facesse parte. Ma per certi versi stiamo vivendo direttamente in Europa quello che durante la guerra fredda, quando c'era ancora l'Unione Sovietica, in fondo i due grandi blocchi contrapposti facevano, cioè si combattevano con guerre condotte da altri. In Africa tra indipendentisti o tra rivoluzioni, colpi di Stato, prima ancora diciamo in Vietnam e nel Laos, ma poi ci fu l'intervento diretto americano. Però voglio dire, in quel periodo si combattevano facendo fare la guerra ad altri, mettendo ciascuno per la parte per cui si patteggiava a disposizione armamenti, informazioni, eccetera. Quello che sta succedendo oggi in Ucraina non è altro che una guerra fatta dalla NATO contro la Russia, solo che in questo caso la Russia sta partecipando anche perché l'ha provocata, per delega, cioè la sta facendo fare agli ucraini, fornendogli informazioni, fornendogli armamenti e quant'altro. Quindi, secondo me, è il ripetersi di qualcosa che già c'è stato. Forse c'è un'evoluzione, anche perché si sono evolute le tecniche, le tecnologie, eccetera. Forse posso dire solo una cosa, che chi è rimasto forse un pochettino ancorato, oggi ripeto, le informazioni sono quelle che ci danno a senso unico, quindi non è che si può dare un giudizio, però chi è che è rimasto forse ancorato a certi concetti strategici, eccetera, e di condotta, forse è la Russia, che ne sta pagando forse le conseguenze, anche perché non si è capito esattamente né lo scopo né cosa voleva fare all'inizio,
Cioè in questo momento il fatto che si è perso Kharkiv, la controffensiva ucraina, fa pensare due cose: che come ti dicevo la catena di comando russa è molto rigida e non dà molto spazio ai comandanti che vivono l'azione, e quindi di adeguarla all'evoluzione proprio degli scontri, e che gli armamenti, anche se in piccola parte arrivano, e i consiglieri militari abbiano avuto effetto positivo per quanto riguarda le forze armate ucraine in quella zona là. Vedo che la Russia in effetti sta annaspando, c'è troppo tempo. Una cosa è certa, dal punto di vista delle forze navali, Odessa non riesce a prenderla dal mare, quindi ci arriverà, se ci vuole arrivare, via terra, ma se ci sono stati voluti 3 mesi per prendersi quella parte a sud, ci saranno altri mesi. A proposito di questa estensione e inclusione nel conflitto di altri soggetti nazionali che non erano nella già ampia coalizione della NATO, la Russia, in quanto non più Unione Sovietica, ha perso la propria grande coalizione che era costituita dal Patto di Varsavia. Ti risulta che possa invocare, qualora direttamente aggredita, una qualche solidarietà scritta, insomma, o meglio non negoziabile, insomma, quindi contrattualizzata da parte di altri paesi del mondo che sarebbero chiamati a darle una mano? Ma in questo momento la Russia ha a disposizione la Confederazione russa, quindi la Bielorussia, ma dal punto di vista internazionale non ci sono delle alleanze vere e proprie, come può essere la NATO. Quindi sì, c'è un avvicinamento alla Cina che pare che comunque l'appoggi, però non può schierarsi apertamente con la Russia, anche perché deve tener conto anche dei propri interessi commerciali e quant'altro. Però nello stesso tempo gli fa comodo la Russia in un'eventuale crisi per Taiwan, e quindi nell'Indo-Pacifico. L'India, a secondo di come si muove il Pakistan per controversie, cioè si muove l'India, una volta si allontana dalla Russia, altre volte si avvicina. L'India ha anche dei problemi di confine con la Cina. Qualche anno fa c'è stato contrasti proprio con dei morti al confine nel Kashmir. L'unico forse che apertamente è l'Iran. Certo, poi sta riprendendo le file con trattati, con aiuti in vari stati dell'Africa, però un'alleanza tipo Patto di Varsavia per quando c'era l'Unione Sovietica o tipo NATO non ce l'ha. Quindi in questo momento la Russia sta cercando di ricostruire un'immagine, ha il tentativo di ricostruire un'immagine e di proiettare l'immagine di potenza, ma sta giocando a risico, nel senso che bisogna vedere come ne esce fuori da questa invasione, perché potrebbe anche uscirne penalizzata. Una cosa è che in una settimana così raggiungeva Kiev, il Dnipro, toglieva lo sbocco a mare, e allora c'era la proiezione veramente di una potenza che ti tolgo mezza Ucraina, poi mi fermo, faccio un cessate il fuoco e poi ne parliamo. Così ha dato l'idea. Poi ha dato l'idea, era proprio nella prospettiva che non voleva essere proprio una guerra totale, cioè è solo per raggiungere determinati obiettivi. Questo ovviamente lo sanno loro. Però in questo momento chi è che scommetterebbe un centesimo ad allearsi con la Russia? Cioè, troppo tempo
per un'operazione di polizia come l'ha definita Putin. Troppo tempo se voleva fare qualcosa di più aggressivo. Sicuramente ci sono stati degli errori iniziali, c'è tutto quello che sta facendo ora, che sta distruggendo le ferrovie, ripeto, l'avevo detto anche l'altra volta, i ponti, eccetera, per evitare che arrivino armamenti. Secondo me doveva essere fatto sin da subito, così come aver lasciato, non sono un cioè potrei sembrare guerrafondaio, ma non sono guerrafondaio, io vedo la cosa dal punto di vista strategico e tattico, cioè quello là che ogni tanto butta un missile vicino Leopoli e in altre città, cioè doveva essere un continuo, così come che a Kiev non ci sta arrivando più niente. Secondo me sono degli errori strategici. Quando noi pensiamo a queste antiche, tra virgolette, o datate modalità di scontro perché si vuole conquistare un pezzo di terra in più, tra le voci che sono circolate in questa settimana c'è anche qualche cosa che riguarda il destino dell'Ucraina qualora possibilmente le parti prese dai russi restino in mano russa, e quindi a quel punto quest'Ucraina vista come un ibrido tra una parte russa e una parte polacca veda la Polonia prendersi la sua parte polacca, che poi basta dargli un nome, come possiamo chiamare, potremmo dividere la Sicilia in 3 nazioni sulla base della Val d'Emone, della Val di Mazzara e della Val di Noto, insomma. Visto che hanno 3 nomi diversi, già questo lo puoi trasformare in 3 etnie, in 3 popoli e in 3 lingue e via di seguito. Poi ci possiamo anche fare la questione storica, noi siamo più sicilioti e loro più fenici, quindi i sicani e via di seguito. Quindi in quel caso la parola che torna utile è Galizia, perché la Galizia, appunto, se si chiama Galizia vuol dire che non è Ucraina. Ma oltre alle mire espansionistiche polacche c'è addirittura Israele in mezzo, pare, anche se non ha dei confini diretti, ma Israele sappiamo che insomma il popolo a cui ha dato ospitalità è un popolo molto cosmopolita e ha un problema di tipo demografico, nel senso che sta crescendo e il territorio geografico di Israele non è molto produttivo per le necessità alimentari. E invece l'Ucraina, granaio insomma importante d'Europa, farebbe comodo in qualche modo, e tra l'altro si va anche a ricollegare per una presunta legittimità a questa aspirazione di costituire una succursale israeliana o israelitica, che dir si voglia, in Ucraina, sul fatto che nel corso del dopoguerra, negli anni del dopoguerra, tanta parte di persone provenienti dalla Russia, insomma, e dintorni, sono andati a stabilirsi in Israele. Qualcuno mette anche in dubbio che alcuni di loro fossero conformi dal punto di vista etnico-religioso, ma insomma gli conveniva in qualche modo farsi passare per aventi le credenziali, e comunque se la cittadinanza di Israele è fatta in buona parte di persone provenienti dai territori russo ucraini, tanto vale che tornino lì, però con questo rapporto con la madrepatria in qualche modo. In tutto ciò, Salvatore, in conclusione, in tutto ciò, insomma, il ruolo dell'Europa, qualcuno nel momento in cui l'Europa si confronta con l'esterno, tipo qualche capo di Stato, insomma, viene definito un disabile politico, il soggetto europeo, perché ha sempre bisogno di 2 figure. Quando fu, se ti ricordi, che si incontrarono con Erdogan e una delle 2 figure venne lasciata sul divanetto, ma il motivo era che in realtà ci avrebbe dovuto esserci una delle 2 figure, perché il capo turco era uno, quindi un rapporto bilaterale prevede 2 rappresentanti, non 3.
e invece questo disabile politico europeo deve sempre avere l'accompagnatore, perché uno è il rappresentante del Consiglio d'Europa e l'altro dell'altro organismo, Commissione Europea. Ecco, quindi in qualche modo già questa sorta di diarchia viene vista all'esterno come un fattore che confonde e che non fa avere la chiarezza di chi sia questo benedetto interlocutore. Ma appunto per questo motivo, come abbiamo detto tante volte, tornano le nazioni a far sentire e a porsi l'esigenza di definire un percorso. Stiamo vedendo che la linea italiana è totalmente subordinata a quella di altri paesi d'Europa, soprattutto nel momento in cui si comincia a mettere in dubbio che obbedire a tutto ciò che viene ordinato oltre Atlantico sia una buona idea, ma questa consapevolezza viene fuori solo dopo che qualcun altro come Francia o Germania comincia ad affermarlo. Non sia mai che l'Italia prenda l'iniziativa nel provare a costruire una distinzione e un percorso meno subalterno. In questo senso la tua percezione qual è? Che nonostante la linea seguita fino adesso il presidente Draghi si adeguerà e quindi cambierà formule pur rimanendo sempre lui, quindi contraddicendo un po' se stesso sulla base di ciò che gli altri paesi europei intendono fare, o sarà necessaria anche una sostituzione del rappresentante italiano per rendere meno manifesta la posizione ondivaga dell'Italia in tutta questa vicenda? Può essere sempre l'attore stesso che da una parte ne recita un'altra, o è meglio cambiare attore, secondo te? Ma secondo me non è che si pongono questo problema, possono anche benissimo lo stesso attore cambiare atteggiamento. L'abbiamo visto, Ci sono politici che hanno votato l'invio di armi e ora la mettono sotto il discorso, no? Una cosa erano le armi per difesa, poi armi offensive. Allora, le armi difensive, da quello che mi hanno insegnato, sono gli elmetti e i corpetti antiproiettili. Il resto che è capace di far partire un dardo, qualsiasi cosa, è un'arma offensiva. Anche un coltello da cucina è un'arma offensiva. Quindi voglio dire, ce l'abbiamo sotto gli occhi che un giorno dicono una cosa, poi quando la questione elettorale, eccetera, il popolo comincia a dissentire, allora per questioni di statistiche cambiano. Allora, Draghi non è legato a partiti veri e propri. Draghi non ha nessuna difficoltà a cambiare posizione. Draghi ha interesse solo e semplicemente di conservare un suo potere personale e contrattuale, nel senso che se io lascio la presidenza del Consiglio italiano, gli danno di nuovo la BCE oppure la presidenza della NATO, cioè qualcosa del genere. È solo questo che conta per loro, non altro. Dici a livello personale, insomma, di carriera del singolo. Ormai è così, non è che c'è la politica con la P maiuscola. Siamo in mano a una, non in Italia solo, ma a livello globale, di una dittatura finanziaria, cioè quello che dicono le grandi multinazionali, le grandi agenzie di rating, Banca Mondiale, eccetera, si fa. L'Unione Europea, che è un surrogato di questo. Poi per il resto non è che ci sono veramente gli interessi della gente o degli stati. Qualcuno che ha una tradizione più radicata e allora magari cerca una via di mezzo, quindi la Francia qualche cosa per gli interessi propri dal punto di vista nazionale,
la fa così la Germania. Non parliamo dell'Inghilterra, della Gran Bretagna, perché ancora sono convinti di avere l'impero nelle loro fantasie, però ma la massa è così, è succube da questa forma di governo finanziario. Ecco, a maggior ragione noi vedremo nella settimana a venire quanto nelle stanze che contano tra le persone che hanno anche qualcosa da perdere a livello imprenditoriale, eccetera, nel contesto europeo, da scelte troppo allineate agli interessi degli Stati Uniti. Se loro faranno sentire una voce di dissenso e proporranno formule diverse, vedremo quanto riusciranno a incidere, più certo appunto di una base di cittadinanza europea che purtroppo, soprattutto in quanto abbandonata dai partiti, perché ricordiamoci anche che non è facile ricostruire una rappresentanza dal nulla. Il problema di una non corrispondenza, per esempio in Italia, su certi temi tra l'opinione pubblica e le forze in Parlamento, non viene considerato un problema dalle forze in Parlamento. Non sono particolarmente preoccupate di questo, è un problema per gli italiani, ma risolverlo vuol dire ripartire da una storia lunga, possibilmente di partiti che appunto non nascono dall'oggi al domani, insomma. E quindi è chiaro che c'è una sorta di fase, una lacuna, insomma, un momento in cui non si ha una voce nei luoghi che contano. E questa è la fase in cui ci troviamo, per cui per forza in queste circostanze sperare che qualche grosso imprenditore per il suo interesse salvi anche un po' la situazione generale o eviti le derive più distruttive, ecco, è l'unica carta che resta in un certo senso. Vedremo appunto a breve termine questo se avverrà. Per il momento noi ci salutiamo qui, lasciamo chi ci ascolta alla consueta carrellata di vignette scelte tra quelle più significative della settimana, che commentano anche loro e danno una traccia dello spirito del tempo, se vogliamo. Invitiamo tutti a seguire la nostra trasmissione, a iscrivervi al canale e vi diamo appuntamento alla settimana prossima. Buonasera.